E' stato un piacere E non so che dire Ma già stiamo in play Auguri Ciao zio A Mimmo per i suoi 40 anni Però qui non è stasera in boccia Non ci fa la cuore A Mimmo stasera Omba mi sta Sera fa freddissimo ma la serata diventerà caldissima Auguroni Auguri Ma già siamo attaccati Già siamo paradigmi Già siamo in diretta Mimmo auguroni Compa auguri Con tutta la fredda A Mimmo si è venuto Si è venuto Si è venuto Tutto a te Tutto a te Amuri Se ne mettevano su posto e quando vedevano Chi si è venuto Ma scorda Non mi tolta la direte Amuri ma c'è uno Se non mi dice 40 anni 40 anni ma Tutto a posto Mi approvai Ah tu pazzie di scioglie di grande giù Vai Sam Tutto a posto E' venuto di prima A saluto A saluto A Mimmo Bimmo auguroni di nuovo No ma Tu non sai Quanto come andrà Bimmo ma viste che la giacca lucida Pensavo che ero come dire Ma io sono invitato Va bene Auguri Questo è l'anticipo Ci vediamo dopo Dopo Non mi preoccupo Auguri Ma già siamo attaccati Che ti vogliamo dire Ci sta già ascoltando Auguri domenico Altri di 100 Di queste feste Tu fai le feste e noi veniamo Tu falle Ci saremo sempre A 41, 42 Fai sempre le feste Auguroni E' un po' di Gianni Ho un po' di finito Già la storia Quando dobbiamo iniziare? Adesso siamo paradisi Tanti auguri Tanti auguri Per 100 anni Complimento Complimento Ottima location Complimento Complimenti alla festa che hai organizzato E' veramente grandiosa Complimenti E' che sei mi hai Oh top Tieni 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 Tanti auguri E' i tiri bambini Nesta è mia Stato Raffaele Aspetta Aspettate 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 Siamo paradisi Complimento Aizza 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 Noo Aizza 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 Aarca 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 auguri a domenico abbiamo fatto già domenico cento di questi giorni grazie sei una cara persona grazie Gino e meriti grazie tantissimi auguri a domenico grazie però c'è mai perché complimento bu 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 piaceremo parati complimento bu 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 però non c'è ne costa siamo pure a male se niente la rocca non va buonasera buonasera a tutti grazie a tutti auguri ci siamo attaccati non basta tutti ieri complimento buonasera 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 una qualcosa ognuno di noi per domenico ma non è di riuscire la cosa giù be la cosa giù be la cosa giù brutta beffa schifo VIVO!!! VIVO!!! F********* MARIO!!! ADIIIIIIIIIIIIIIII Complimento! Mario non pu' parlare, che ha fatto ancora! Mh ha venuto un po' FATTE BORBA!!! FATTE BORBA!!! Gli uomo e ci peglia! Ho fatto un pevolo! Approfittiamo di questa occasione, NUMENDI O AGIUTI! NUMENDI O AGIUTI!!! NUMENDI O AGIUTI!!! NUMENDI O AGIUTI!!! Come te collaboratore? Come te collaboratore? Saccatare! È Natale! Complimento! È Natale, è passato! Era Natale, con l'anno nuovo un cospicuo aumento a questi bravi ragazzi! Non basta senza soli! E' fatica attuale che c'è Paolo! Non riesco a dicere di rimanere! Amore! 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 Voglio partecipare al grande fratello! Bu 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 bu! Complimento! Non è picciola, non è picciola! Mi piace a dire! Ciao Domenico! Tanti auguri! Vieni a cuore! Facciate il matrimonio della sindacra! Siamo grandi fratello! Gli sono grandi fratello! Compliciamo! Oh no! Oh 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 oh! Oh no! E' stato scusata! Oh no! Eh! Oh no! ciao domenico auguri adesso devi correre a comprarti una crema di rughe mi raccomando ciao e buon anno ciao domenico auguri ciao domenico ciao domenico auguri i tuoi 40 anni e lo sai noi cosa proviamo per te complimenti tanti auguri non va ragazzi ma la cosa è venuta mi sono mezzo a sapere un attimo su non è lei facendo un bagno ciao allora caro no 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 un bacio a tra poco ragazzi questa sera è una serata stupenda complimento in onore del nostro amico domenico presidentissimo siamo qui a celebrare il quarantesimo compleanno del tordor domenico ranieri oh ecco gli amici dottore auguri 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 e sarà il ricetto di questi giorni obbio ma lei mi va a manare obbio obbio bu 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 ragazzi come si suol dire a culannura forza forza va bu va bu complimenti mostrate il sedere del bicchiere ciao saluti domenico andiamo a posta ok potremmo scelta buona sera chi è reko vieni a casa ma che siete linea capinati e cilindra zucco ombra lunare se hai piccato complimento comunque comunque devo dirti complimento ma non avevamo venuti non avevamo venuti per fare gli auguri a domenico giusto ma giovanni è l'unico sobrio di tutta la festa 18 anni 18 anni 18 anni è compiuto 18 anni complimento benvenuti in società 18 anni 18 più 18 18 18 è un buon anno di giove 18 va bene va benissimo bellissima festa altricento di questi anni tutta salute veramente con affetto con sincerità vai vai all'amicizia vai Pasquale prendiamo un sorso ciascuno dai se abbiamo uno bicchiere qua a te uno bicchiere una goccia per no vabbè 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 goccia per ora un auguro salute domenico un bimbo auguroni 100 anni rimane se il fallato non è vabbè no auguri buon anno auguri buon anno auguri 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 domenico salute domenico dai un discorso serio un discorso serio un discorso serio un discorso serio no no d'angelo domenico domenico alla santa e daniele che è la crescenza maria rosario angelo lì un po' di gatti bravo con gli altri un giro prima niente c'è anche il dino lì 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 buonasera buonasera ma mio marito dove andrà tanti auguri tanti auguri tanti auguri a te tanti auguri a rovedico tanti auguri a te ciao domenico gattaccio complimento auguri per i tuoi 40 anni gattaccio gattaccio canale 5 canale 5 canale 5 ti auguro un altro cento anni un altro cento ai ma ma senza i rienti buchi stai domina piglia male che se solo per noi complimento un altro cento anni la di 40 anni giocare 10 anni di ebono ciao gattaccio facendo trasigurati a me ma che per l'attore principale eh robert città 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 la città di affreddo canale complimento ahahah un altro cento anni vado un grande un grande buon compleanno tanti auguri altri cento altri cento questi giorni domenico auguri auguri a canale 5 mi raccomando eh sicuramente domenico sempre così anche l'anno prossimo non veniamo eh aspettiamo ciao ciao a trecento domenico auguri tanti auguri domenico allo studio fotografico ricordi ciao un bacio a te e famiglia una bellissima serata tanti auguri grazie per il lavoro e per il divertimento soprattutto ciao domenico scusate comunque non lo sappiamo non sappiamo se funziona o se non funziona ad ogni modo complimento un brindisi un altro cento anni un brindisi al nostro amico domenico detto domenico Ranieri va bene Ranieri la salute 40 tre volte 40 un altro cento anni a saluto Ranieri è un brindisi è un brindisi è un brindisi tu non hai fatto un brindisi hai capito? cin cin e andiamo dai a dimostrazione del vero la registrazione canta abbiamo fatto gli auguri anche da parte di Gerardo un brindisi però non c'era eccolo qua domenico tanti auguri da tre cari amici ciao fratello ha detto cari compagni ciao Ranieri un bacione ragazzi ringrazio tutti che la festa più bella non potevo chiedere ringrazio voi che mi avete reso una festa così bella sono emozionato perdonate ciao è stato un piacere non so che dire non so che dire non so che dire